Pianic Palla strepitosa quella di Quadrado Il pallone tra i piedi di Dani Alves Di Bala Cerca il numero Di Bala in area di rigore Va giù, tutto regolare Li vediamo qui Sta perso l'attimo Alessandro Può portare palla, adesso Iguain Al limite, Iguain Tiro sporcato, facile per Cordaz Di Bala, arriva anche Marchisio in mezzo Di Bala morbido a cercare Iguain Gli toglie il pallone dalla testa a Ferrari Il pallone a Cordaz Parte Di Bala, palla che scende All'incrocio Paolo Di Bala ci mette la firma Juventus 2, Crotone 0 E tempo di Di Bala Masch La leggenda è più vicina Vabbè qui c'è una pennellata d'autore Marchisio sceglie ancora Mandzukic Alza la testa, cerca Iguain La torsione, palla che esce Di pochissimo Che ha visto l'inserimento di Roden La chiusura di Mandzukic Palla fuori di un soffio La Juventus limite L'idea a memoria per Quadrado Che può calciare Quadrado va fino in fondo Può metterla in mezzo Cerca il tiro Cordaz Alla fine del torneo per vincere Palla profonda Cercare Mandzukic Può calciare Palla alta Fiammata improvvisa Palla in mezzo Dani Alves Di Bala Cerca Iguain Palla che arriva D'Alexandro Mette in mezzo Di Bala Deviazione Palla fuori Può puntare in aria Cerca spazio Iguain Il controllo Arriva Alle spalle Quasi a colpo sicuro Caldiago dello stretto Il pallone passa Borucci per un attimo Poi allontanato Barzagli Prova a calciare Da lontano Barberis Parte del traversone Prova Alexandro La palla È entrata È arrivato Il segnale Sull'orologio C'è il gol C'è il 3 a 0 C'è la rete di Sentite il pubblico Mandzukic Ci prova Da metà campo Corda